Buongiorno, siamo anno nuovo, auguri per le sbocche, sono qua con il primo video del 2015, oggi questo video sarà al continuo della rubrica Speaks e c'è una cosa nuova, lei è Rebecca, e oggi vi spiegherò i vari tipi di video che vi porterò mentre, però lei mi trucca, sei happy? Tanto gioco con la barina, è più bella di te, c'è cosa vuole in faccia? Poi ho un trucco a modino, tienmelo, chiudi, non così, è rilassato, Prima di tutto, devo parlare del lavoro che ho messo a dicembre, quello del video musicale, potete trovare la traccia alla pagina linkata nella descrizione del video e scaricate la canzone se vi piace Giuseppa, no perché? Che hai fatto? Comunque ho passato il capodanno a Valencia e ho fatto un po' altri video, tra cui un nuovo on-off, yeah Sei molto carina E vabbè, oltre all'on-off ho fatto queste belle riprese, qui ci farò tipo una specie di vlog in viaggio Oddio, mi stai perforando E vabbè, vedrete un po' le bettele che ho visitato di Valencia, le piazze Ti piace? Sì Questo sarà tipo il primo video del 2015 e dopo, non so in che ordine, uscirà l'on-off Questo mi farà un po' male Fa male nulla Ma è verde Ti posso scrivere un testo a culo? Questo fattile mi perdo, cioè Wow Clio Makeup ti taglia, ti picchia Il video quello lì, dei vari posti di Valencia, farà parte della rubrica Holidays Primo episodio Wow Però l'ho fatto a Rimini, quest'estate Vuole carlo? No Apri e chiudi Oddio, sembra una bella bimbia Adesso stai vivendo, non mi fanno le pelicule Ti gonfio le mani Non hai senso Tu non hai senso Apri, non la bocca L'occhio È difficile Penso che spalmerò tipo, questi video di Valencia Su Tipo in questi due mesi Carina Oddio Oddio no Stimi i cani secchi qua Vabbè, hai finito, manca qualcos'altro Raga, ora mi devo struccare Oddio Aspetta È uscito con questa No Non è più calda Ma diceva no qua Ah Cioè come così, normale Poi se uti il sapone magari va via un pochino più in fretta Sto piangendo Che ne manca? Forse va Sciglia Favore piccola Che sei re tette hai soldi Finito È tutto finito Papo non ti posso più dare un bacino perché non c'è qui il rossetto Sai che sono gay ora, mi trucco Allora, questo video è finito E vabbè, ho spiegato tutto, se non avete capito nulla non importa Ci si vede con ogni video Faccio la chiusura classica Vai, attacca Bella Ora sesso Faccio la chiusura